Bella a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo video del Calcio Marcato Batman Napoletano. Come state? Tutto bene? Spero di sì. Allora, in questo piccolo video andremo a parlare di varie notizie di calciomercato. Sul Liverpool, da Liverpool andremo a Roma, da Roma passeremo a Torino, da Torino andremo a Barcellona. Allora, partiamo da Liverpool. Partiamo subito con il Liverpool. Allora, il Liverpool è da un po' di tempo, un'esclusiva che vi porto io sul canale, è da un po' di tempo su un attaccante, circa 2 o 3 settimane, quindi un bel po' di tempo, su un attaccante della West Ham, devo dire molto forte, che ha un contratto legato dal 2023 al 2030 di 7 anni con il West Ham, che ha un contratto di 7 anni dal 2023 al 2030 con il West Ham. Il Liverpool sta pensando a un vice Mohamed Salah che può, eh, può lasciare l'Inghilterra in estate. Intanto, prima di proseguire con il video, andate a prendere roba da studiare se volete prendere degli oggetti da studio, degli astucci, delle cartelle, dei quaderni. Per esempio, questa qui è la mia cartellina del Napoli, come sempre Forza Napoli, con marca Colorbook. Mi raccomando, andate a comprare tutti i vostri oggetti scolastici se andate a scuola, ma anche degli astucci se vi servono in generale, andate a prendere sempre da Colorbook. Beh, proseguiamo il nostro viaggio del calciomercato, dopo aver parlato del Liverpool di Dowen, che può andare a Liverpool. Passiamo a Roma, una delle squadre di Roma, che è quella della capitale, cioè la Roma, che può andare a cedere Pellegrini. Può cedere Pellegrini, si sta parlando entro fine stagione, deve essere ceduto, e con i soldi della sua cessione la Roma può andare a comprare, mettendoci sempre qualcosina in più, un giocatore che è stato molto vicino al club della capitale italiana, cioè Davide Frattesi. Chi desidererebbe o vorrebbe più che altro, vorrebbe andare ad avere più minutaggio rispetto all'Inter. Ricordiamo che l'estate scorsa è stato vicino al Napoli, alla Roma a gennaio. Quest'estate, diciamo, si è parlato poco di lui, si è parlato più che altro di sempre delle solite squadre, di Frattesi Roma e Frattesi Napoli, però non tanto si è parlato perché l'Inter ha bloccato il trasferimento. Però la Roma, Gasperini, vuole il calciatore, vuole prendere Davide Frattesi entro l'estate prossima. È un obiettivo che ha imposto alla società di raggiungere, di fare. Poi abbiamo una notizia di un club torinese. La notizia parla del Torino. Aspettate la Juve, no. Allora, il Torino, a parte dell'infortunio di Simeone, ha avuto una lesione al bicipite. No, quello là è, come si chiama? Suzuki che ha avuto la lesione al bicipite. Oh, no, scusate, Suzuki ha avuto la lesione
al polpaccio, no al bicipite del braccio. Però diciamo, come sia Simeone ha avuto questa lesione ad una zona della gamba, non ricordo quale. E quindi il Torino, scusate un attimo, ok, il Torino ha deciso di trovare un nuovo attaccante per tutto il tempo che l'attaccante argentino eh, può restare fuori. La lesione che ha avuto è di secondo grado, quindi in teoria dovrebbe ritornare per metà gennaio, metà fine gennaio, e quindi, cercheranno un nuovo sostituto, magari in prestito con obbligo di riscatto o un diritto, non so ancora, so solo che si stanno facendo diversi nomi per il possibile sostituto il possibile sostituto di come si chiama? Simeone, non mi veniva il nome. Poi l'ultima notizia che andiamo a trattare oggi è quella di un giocatore che può andare nel Barcellona, Kenan Yildiz. Yildiz è un'esclusiva che vi porto in questo canale. Può trasferirsi a Barcellona entro l'estate prossima. Non è una cosa, non è proprio non c'è proprio una trattativa avanzata, come alcuni giornali dicono, ma è una trattativa appena iniziata, di cui il Barcellona può comprarlo in prestito in estate con obbligo diritto di riscatto per quale motivo in diritto e non in obbligo oppure a titolo definitivo? Perché? Perché l'abbiamo visto quest'anno con Rashford, che praticamente Rashford ha detto, cioè il Manchester United ha detto, o tu a fine anno te lo prendi a titolo definitivo e non rinnovi il prestito, e quindi il Barcellona ha detto ho un problema economico, come sappiamo da un bel po' di anni, da un 5-6 anni, e poi i dirigenti del Barcellona si sono riuniti e hanno detto, visto che al 60-70% non andrò a prendere Rashford l'anno prossimo, visto che lo United non me lo vuole far prendere per un altro anno in prestito, mi vado a prendere un altro giocatore in prestito, cioè Kenan Yildiz, fin quando non riesco a comprare a titolo definitivo ehm, Marcus Rashford. E però lo ribadisco che è una trattativa appena iniziata, si sa poco su questa. Bene ragazzi, grazie a tutti per la visione, ci vediamo in un prossimo video, mi raccomando lasciate un bel like e iscrivetevi al canale, l'obiettivo sono i 100 iscritti, ciao!